Luce della ribalta eurocanterina ai margini del Medio Oriente, la finale israeliana del concorso canoro dell'elettromelodia mette da parte per una manciata di ore la politica. Vince l'olandese Duncan Lawrence, vincitore di The Voice dei Paesi Bassi, con Arcade, una ballata sull'amore andato male. Buon piazzamento per Mahmoud, con il suo successo Sarremese e Soldi, versione export. Sweden Song, Vicle Pop, da parte della Svezia, con Too Late for Love, di John Ludwig. Cuore di mamma per la cantante macedone del nord, Tamara Todevska, che dedica la sua proude alla figlia. E infine l'Australia, con Kate Miller Heidke, con effetti visivi e cinematografici, canta volando Zero Gravity. E infine l'Australia, con il suo successo di un'unica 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 di un'un